Ottimismo, ripartenza, fiducia, economia e tradizione sono queste le parole più usate dai visitatori della 427esima edizione della Fiera Franca di Cittadella, un'edizione che ha ridato respiro a un evento tanto atteso, un evento che affonda le sue radici nella storia nei primi anni del 1200, che l'anno scorso, causa pandemia, non si è potuto svolgere, ma che quest'anno ha fatto realizzare e concretizzare numeri da record. Domenica abbiamo avuto una giornata importante, quasi 100.000 visitatori in tutta l'area fiera. Oggi è la giornata dedicata, diciamo, un po' più ai cittadellesi, la giornata dedicata al mercato del bestiame e quindi all'agricoltura. Proprio dal bestiame e dai prodotti della terra si vuole ripartire, anche se le difficoltà non mancano. Tutto il comparto dell'agricoltura purtroppo sta soffrendo, i margini si vanno a ridurre e quindi è chiaro che fare l'agricoltore è un lavoro difficilissimo, impegnativo, non ci sono ferie, non ci sono pause, avere i margini sempre più ridotti è chiaro che mette in difficoltà un po' tutto il settore. Cosa ci hanno detto? Contenti della fiera, pensate che addirittura qualche allevatore è arrivato da Perugia, qualcuno da Cremona, quindi è partito questa notte per portare i propri animali al mercato del bestiame di Cittadella. Vogliono che le fiere di questo tipo continuino ad esistere perché per loro è economia. Una bella ripartenza che ci sta indicando che stiamo uscendo dalla pandemia e dà respiro all'Alta Padovana perché l'agricoltura in genere ma anche gli allevamenti sono importantissimi, poi c'è una filiera lunga con anche il recupero per il biogas e così via. Sono importanti perché questi territori sono storicamente innamorati di questa attività.